Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Toro o ascendente Toro. Oggi andiamo a vedere cosa ti sta per accadere. Come vi insegno sempre, gli eventi sono enti, entità, spiriti, dei, numi, daimones, no? Cosa vuol dire? Che ogni evento che ti accade, ogni fase della vita è un evento, ti porta a realizzare un certo tuo talento o obiettivo. Quindi oggi andiamo a vedere cosa ti sta per accadere, video sempre valido dal momento in cui lo guardi, vediamo qual è la richiesta della vita attraverso questo evento e qual è il dono se collabori con l'evento, quindi cosa nasce se accetti questa richiesta dell'evento che sta per accadere, va bene? Allora, partiamo subito. Toro, chiedo al mio amante mistico di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia visione, consapevolezza, bellezza e libertà. Sabbe satta suki hontu. Allora, cosa ti sta per accadere? Il messaggero, l'evento qual è? La giustizia, ciò che non era allineato. Se hai subito delle ingiustizie, in qualsiasi ambito, ciò che non era allineato alla verità viene allineato. Se hai subito delle ingiustizie, anche situazioni legali, anche situazioni relative alla burocrazia, si risolvono. Quindi è lo spirito del karma, nel senso è la benevolenza del karma, diciamola un po' così, per intenderci. Viene sistemato ciò che dove hai percepito ingiustizia, o in un determinato ambito o in un altro. Fatto sta che lo spirito della giustizia divina entra in gioco per te, affinché possa portare equilibrio in certuni aspetti o in un aspetto in particolare della tua vita. La giustizia implica anche dei tagli, delle questioni che fanno chiarezza una volta per tutte, dispute che vengono risolte, controversie che vengono risolte. Questo è l'evento. Vediamo cosa ti chiede la vita con questo evento, cosa ti chiede lo spirito con questo evento. Smettila di arrovellarti il cervello con la mente razionale. 9 di spade. Smettila di arrovellarti il cervello con una mente razionale. La mente razionale ti fa provare paure, incertezze e vittimismo. Magari alcuni di voi stanno sentendo una condizione vittimistica rispetto a certe questioni, stanno vivendo una certa questione in modo vittimistico. Se tu alimenti quell'aspetto, che cosa fa il tuo ego? Non fa altro che riperpetuare delle situazioni nefaste affinché tu possa sempre sentirti vittima. Ora, queste cose che si sistemano, lo spirito ti chiede rispetto a queste cose che si sistemano, smettila di arrovellarti il cervello con la mente razionale. Che cosa vuol dire? Smettila di analizzare, smettila di giustificare, di analizzare. E qui vi rimarco la necessità di riascoltare, quando finite di guardare questo video, se lo desideri, il podcast La Mente. Per chi sta facendo la pratica dei 21 giorni con me, questo è il giorno in cui è necessario rivedere quel podcast. Vabbè, per chi sta facendo le masterclass non dovete fare niente che seguire quello e basta, perché là andiamo a lavorare proprio in modo radicale. Qua c'è una persona impaurita per un messaggio che arriva, per qualcosa che arriva. Ora, questa carta mi dice rispetto a questa che ciò che si sistema comporta delle circostanze che possono farti venire la strizza, la paura. La giustizia ci insegna che ciò che deve essere tagliato va tagliato, se non lo fai tu lo fa la vita e lo fa affinché le cose si sistemino, perché
la giustizia divina e la giustizia naturale, laddove l'uomo mette mano, il karma, la giustizia divina interviene affinché le cose si armonizzino. Quindi succede un evento, portavoce di cose che si armonizzano, e questo può generarti un po' di ansia iniziale. Allora tu non sei la tua ansia, tu sei coscienza che deve guardare la sua ansia. L'ansia è un modo che ha la mente per distrarti da un dolore che abita il tuo presente. Quindi di cosa hai paura? Affronta quella paura dicendo che t'amò, io ti accolgo, io ti accetto, perché la giustizia divina, affinché tu possa accompagnare il flusso della giustizia divina senza ostacolarlo. Scusami, vediamo qual è il dono, se collabori a questa cosa. Il dono è non aver più paura di ciò che non conosci, la luna. Non aver più paura di ciò che non conosci, di ciò che non puoi controllare, di ciò che non puoi prevedere. Quindi la luna ti fa un grande dono, è il dono dell'intuizione. È l'intuizione rispetto a quello che si andrà a sistemare e quello che accadrà che ti porterà la vera libertà. Non la mente, non la mente. Fede nel mistero, in ciò che non sai, in ciò che non conosci, la luna. Questo è il dono che questo evento ti porta. E adesso andiamo a specificare la giustizia, di cosa ci parla. Cos'è che viene giustiziato, cioè nel senso, non giustiziato, però cos'è che, dove interviene la giustizia? Qual è l'evento? Ti dico anche un'altra cosa, è possibile che tu stia vivendo un momento, un periodo in cui non stai vedendo o ti arrivano delle mail, ti arrivano delle richieste, delle proposte, stai vivendo nell'ansia per qualcosa. Io ti dico una cosa, la giustizia divina è in atto, ora tu la vuoi seguire questa giustizia divina? Le cose si allineeranno a tuo favore. La vuoi seguire questa giustizia? Segui solo l'intuito. E le cose si sistemano come proprio, si sciolgono come neve al sole, non la mente. Ok, andiamo a vedere questa giustizia di cosa parla, l'evento. Se segui l'intuizione si sistema la cosa e tu dirai, caspita, io l'avevo intuito, lo sapevo già. Al di là delle mie perturbazioni mentali, io l'avevo intuito, quindi la mia intuizione è sempre giusta. E questo ti permette di radicare il potere dell'intuito. Giustizia. Cosa parla la giustizia? Qual è l'evento, lo spirito con la giustizia? Ci saranno comunicazioni che aspettavi da tempo. L'asso di spade taglia. Verità nette, decisioni chiare. Quindi è un evento che porta a prendere delle decisioni chiare e definitive, oppure ti porta a dire una certa verità chiara e definitiva. Non avere paura. Se dico questo poi che succederà? Se faccio questo poi che succederà? Non avere paura, perché la giustizia sta intervenendo su di te. Ti dice, di quella verità, oppure una verità netta uscirà. Non avere paura, fidati dell'intuito e tutto si sistemerà a tuo favore. 9 di spade. La richiesta della vita col 9 di spade. Il carro, smetti di analizzare gli eventi e vai verso la tua direzione. Non pensare a quello che dice la mente. Prendi e vai. Decisa, deciso. Il dono che ne consegue con la luna. La fine di un ciclo dolorosissimo karmico. 10 di spade. Sai da quanto tempo ti stavi portando avanti questo karma, per dirla in questi termini? Da troppo tempo del passato. La luna è la carta del passato anche, no? Di ciò che è nascosto, di ciò che le paure, di tutto ciò che temi. Temi,
non so quello che temi, ma sono questioni riguardanti il passato che hai temuto. Allora qua il 10 di spade parla di una fine necessaria. L'evento ti porta ad avere le idee chiare, un taglio netto, una parola netta, una decisione chiara che pone fine a un ciclo karmico del passato, di altre vite, mi parla la luna, molto pesante. Qua mi parla di autonomia tua, prendo le redini e vado, non mi faccio più controllare dalla mente, non sono più vittima della mente. Seguo la giustizia divina che con un evento arriva a portare chiarezza, o che sei tu a dire questa cosa, o che succede un evento che sistema le cose, non aver paura di agire in conformità di quello che l'evento ti porta. L'evento ti porta a seguirti della tua intuizione, a prendere le redini di una situazione e non farti più manipolare dalla mente. Caspita, che stesona, che stesona. Fondamentalmente l'evento che accade ti porta a vedere le cose per come sono, senza fronzoli. No? La giustizia anche è tempo di vedere le cose come sono. L'asso di spade chiarisce e ti dice le cose come sono, devi vedere con onestà, verità, taglio netto delle illusioni. Quindi questo evento ti chiede di guardare le situazioni o una situazione o una relazione o delle scelte con mente lucida, anche se può sembrare doloroso. Si tratta di leggere la realtà senza filtri. Affronta le tue paure che ti tengono sveglia o sveglio e il caro ti dice non restare prigioniera della mente o del pensiero, avanza comunque. La richiesta qua è di non fuggire dalla paura, ma di usarla per propulsore per muoverti. Devi camminare dentro l'oscurità con decisione, dentro la paura. Accogli il mistero della vita, accogli le emozioni oscure che sono alleati nascosti, perché ti darà il grande potere di fare una chiusura plateale di vecchi schemi, di ferite mentali o emotive che ti hanno tenuto imprigionato. Il dono è questa combinazione magica. Intuizione incarnata più liberazione dai vecchi pesi. Finalmente puoi navigare le tue emozioni con saggezza e forza. Allora, quello che mi viene da questa lettura, l'evento ti porta a questo, dicendo questo. La verità può ferire, ma solo così il cuore e la mente possono camminare insieme. Chi viene ferito è la mente stessa. Quindi tu passi da ostinazione e paura a chiarezza radicata e intuizione incarnata. L'evento ti porta a questo. Grande passaggio, un transito, è una prova iniziatica questa, fortissima. Vediamo gli oracoli cosa ti dicono. Avrai amore incondizionato. L'amore è una grande risorsa, apriti senza riserve. Questa carta, rispetto a tutto quello che è uscito, mi dice che tu finalmente godrai del grande amore, ma non solo di coppia, no? Quello è per le persone un po' meno consapevoli di che cos'è l'amore. Quindi l'amore incondizionato è l'amore senza condizioni, cioè quello che accade è per me, non è mai contro di me. Quindi guardare una certa verità netta, tagliare dei fili per amore di sé e per propagare poi amore incondizionato per tutto ciò che accade. L'amore ti premierà dandoti delle sorprese come dire, straordinarie. L'amore ti premierà, mi dice, in tutti gli ambiti, Rallenta, non devi accelerare. Avanza a piccoli passi, la situazione va gestita con tranquillità. Come ti ho detto qua, non avere ansia. Attraversa le tue paure alleandoti e basta. Non devi avere fretta. E ci saranno delle buone notizie. Una novità illuminerà il cammino e ti aiuterà a decidere. Qua parliamo di decisioni che devono essere prese e verranno prese. E c'è questa novità. La novità ha a che fare con la giustizia che arriva sistemando cose. Si sistemeranno cose e quelle cose ti aiuteranno a decidere. Va bene? Vediamo quale porta si apre o cosa ci dicono l'oracolo delle porte.
stai per entrare in una fase completamente nuova della tua vita. La porta del Tempio mi parla di una grande conoscenza iniziatica che hai già acquisito e che verrà implementata successivamente, cioè che verrà implementata da questo momento in poi. La conoscenza iniziatica acquisita ti permette di entrare in una nuova fase della tua vita perché tu me la applichi questa conoscenza iniziatica. La porta del Tempio mi parla di una scoperta che farai, di qualcosa che viene alla luce finalmente e che sarà perfettamente orientata grazie a una conoscenza iniziatica spirituale già acquisita. Ok, vediamo cos'altro ti dice questa carta. Sta arrivando qualcosa di molto bello. La speranza è all'orizzonte, di fronte alle sfide ricorda che nulla dura per sempre. Fidati che l'universo ha cose belle in serbo per te. Qua c'è un salto prima di una grande realizzazione. Sta arrivando la giustizia. E quando c'è la giustizia, alziamo le mani. Quindi, ragazze mie e ragazzi, guardatevi il segno, il vostro segno, non so se l'ho detto prima, il segreto proibito del tuo successo, perché quella lettura ha a che fare con questo evento che sta arrivando. Va bene? Detto questo, io concludo qui e ti abbraccio forte. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!